Esame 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 Telescopio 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 Maestro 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 Consigliare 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 Rifiuto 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 Proprio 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 Miele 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 Fumo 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 Corridore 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 Esame Esame Telescopio Telescopio Maestro Maestro Consigliare Consigliare Rifiuto Rifiuto Proprio Proprio Miele Miele Fumo Fumo Ruci del Sole Ruci del Sole Corridore Corridore Bianca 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 Messaggio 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 Autista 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 Coraggiant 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 Coraggioso Sussurro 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 Giro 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Dipingere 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 Notte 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 Nulla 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 Bianca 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 Messaggio Messaggio Autista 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 Coraggioso Coraggioso Sussurro Sussurro Coraggioso Giro Sussurro Giro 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 Me stessa Giro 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 Notte. Nulla. Nulla. Presto. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Morbido. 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 Morbido Museo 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 Natura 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 Storico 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 Mezzo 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 Pianta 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 Impiegato Impiegato E E E E E E Presto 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Morbido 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 Museo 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 Natura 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 Storico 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 Mezzo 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 Pianta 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 Impiegato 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 E E E Presto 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 Direttore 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 Cane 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 Onesto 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 Passato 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 Pochi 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 Orgoglioso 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 Poesia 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 Portafortuna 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 Ombedire Presto Presto Direttore Direttore Cane Onesto Passato Passato Pochi Pochi Orgoglioso Poesia Poesia Portafortuna Portafortuna Obbedire Obbedire Un altro Un altro Un altro Un altro Obbiettivo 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 Taglia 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 Posto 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 Come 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 Biblioteca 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 Nome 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 Aereo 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 Raccogliere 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 Un altro Un altro Obbiettivo Obbiettivo Taglia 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 Posto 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 Come Come Biblioteca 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 Nome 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 Aereo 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 Friggere Friggere Raccogliere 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 Cuore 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 sottrarre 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 caldo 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 partire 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 alimentazione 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 posta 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 strada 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 rallegrare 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 Vintoso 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 Banana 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 Cuore Cuore Sottrarre Sottrarre Caldo Caldo Partire Partire Alimentazione Alimentazione Posta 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 Strada Strada Rallegrare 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 Ventoso Ventoso Banana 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 Sinistra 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 Fratello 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 soleggiato modificare modificare lontano lontano raggiungere raggiungere ordine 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 caccia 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 ragionare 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 scuotere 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 fratello soleggiato soleggiato modificare modificare lontano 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 raggiungere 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 caccia ragionare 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 scuotere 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 ragionare incontro pagare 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 Vero? Ingegnare? Ingegnare? Insetto. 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 Costoso. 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 Lento. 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 Piovoso. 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 Aquilone. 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 assonnato incontro pagare pagare vero vero ingegnere ingegnere insetto insetto costoso costoso lento lento piovoso piovoso aquilone aquilone assonnato assonnato pasto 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 torta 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 capitale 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 casco giocattolo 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 signore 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 essere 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 biglietto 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 nato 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 pasto torta torta capitale capitale casco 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 giocattolo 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 signore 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 Dimenticare Dimenticare Città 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 Clic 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 Inventare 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 Vestito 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 Fresco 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 Pianeta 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 Negozio Negozio Plastica Plastica Percento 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 Città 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 Fresco. Fresco. Pianeta. Pianeta. Negozio. Negozio. Passaggio. Passaggio. Plastica. Plastica. Percento. Percento. Ritorno. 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 Nel. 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 Invitare. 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 Perdere. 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 Pianeta. Esempio. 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 Bloccare Cameriere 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 Eccellente Eccellente Ricco Parete Parete Ritorno Nel Invitare Invitare Perdere Perdere Esempio Esempio Bloccare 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 Cameriere Cameriere Eccellente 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 Ricco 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 Famoso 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 Davanti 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 Costruzione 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 essere d'accordo spingere spingere cartolina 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 indiano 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 albero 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 scorta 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 famoso famoso davanti davanti costruzione costruzione traffico traffico essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo spingere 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 cartolina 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 indiano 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 albero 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 scorta scorta avere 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 spingere buio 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 maschio maschio internet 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 gero turistico giro turistico giro turistico giro turistico capo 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 tutti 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 chi cola chi cola chi cola chi cola permettere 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 presidente Presidente Avere Avere Buio Buio Maschio Maschio Internet Internet Giro turistico Giro turistico Capo Capo Tutti Tutti Che cola Che cola Permettere Permettere Presidente Presidente Lieto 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 Sentire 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 Drago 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 Diligente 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 Importa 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 centro commerciale semplice semplice saltare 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 noi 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 lieto lieto durante durante sentire sentire drago drago diligente diligente import import centro commerciale centro commerciale semplice semplice saltare saltare noi noi senza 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 cura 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 cartone animato cartone animato cartone animato Cartone animato Stasera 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 Far cadere Far cadere Far cadere Dai un'occhiata Rapporto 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 Classico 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 Gettare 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 Lungo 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 Senza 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 Cura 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 Cartone Cartone animato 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 Dai un'occhiata. Rapporto. Rapporto. Classico. Classico. Gettare. Gettare. Lungo. Lungo. Tenere. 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 Veloce. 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 Come. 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 Ricorda. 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 Dolorante. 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 Attore. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Attività. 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 Differenza. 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 Veicolo. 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 Tenere. Tenere. Veloce. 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 Come. Come. Ricorda. Ricorda. Dolorante. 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 Attore. Attore. A buon mercato. A buon mercato. Attività. Attività. Differenza. Differenza. Veicolo. Veicolo. Scoprire. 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 Rumore. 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 Classe. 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 Povero. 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 Elettrico. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Rettangolo. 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 Sicuro Mossa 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 Grafico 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 Scoprire Scoprire Rumore Rumore Classe Classe Povero Povero Elettrico Elettrico Nelle vicinanze Nelle vicinanze Rettangolo Rettangolo Sicuro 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 Mossa Mossa Grafico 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 Ape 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 Mostrare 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 Tavola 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 Luminosa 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 asciutto madre madre bisogno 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 nessuno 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 ape mostrare mostrare qualche volta qualche volta tavola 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 luminosa luminosa la minestra la minestra la minestra asciutto asciutto madre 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 e non bisogno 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 vedere vedere animale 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 management od proprietario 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 Regina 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 Salutare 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 Preferito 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 Arriso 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 Perre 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 Artista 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 Vedere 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 Animale Animale Divertente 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 Protetario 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 Regina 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 Salutare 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 Preferito Perre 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 Arriso Arriso Perre Arriso Perre Perre La Neve La Neve Generalmente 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 Galleggiante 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 Accadere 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 Quartiere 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 Fuoco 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 Piano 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 Ragazzo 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 Piano Lezione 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 Popolare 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 La neve La neve Generalmente Generalmente Galleggiante Galleggiante Accadere Accadere Quartiere Fuoco Pieno Ragazzo Lezione Lezione Popolare Popolare Viaggio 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 Uovo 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 Dritto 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 Speciale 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 Mettere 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 Gli Dio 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 Riciclare. Forbici. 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 Viaggio. Viaggio. Uovo. Uovo. Dritto. Dritto. Speciale. Speciale. Mettere. Mettere. Mentre. Mentre. Luna. Luna. Ghiglio. Ghiglio. Riciclare. Riciclare. Forbici. Forbici. Terra. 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 Mais. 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 Fortuna. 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 Molle. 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 Sopra. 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 Fortunato. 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 Cerchio. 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 Difficile. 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 Terra. Terra. Mais. Mais. Fortuna. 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 Molle. Molle. Sopra. Sopra. Immaginare. Immaginare. Fa. Fa. Fortunato. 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 Cerchio. Cerchio. Difficile. Difficile. Principale. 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 Amico. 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 Bruciare. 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 Prestare. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Scegliere. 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 Bello. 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 Collegare. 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 Credere. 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 credere marrone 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 principale principale amico amico bruciare bruciare prestare prestare il giro il giro scegliere scegliere bello bello collegare collegare credere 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 marrone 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 angolo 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 ridere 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 vacanza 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 vento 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 buco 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 l'indicare l'indicare significare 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 a debole debole nascondere nascondere angolo ridere vacanza vacanza evento evento buco buco sciare sciare significare significare a a debole debole nascondere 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 bene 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 combattente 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 ascolta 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 Nuovo Attraverso Attraverso Costruire Mattina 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 Salute Stupefacente Dentista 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 Bene Bene Combattente Combattente Ascolta Ascolta Nuovo Nuovo Attraverso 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 Costruire Costruire Mattina Mattina Salute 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 Stupefacente Stupefacente Dentista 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 A partire dal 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 Integrato Plano Enede Unione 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 Palla Opinione Riga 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 Mercato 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 Domanda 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 Inquinare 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 Pericoloso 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 A partire dal A partire dal Nube Nube Mite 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 Palla Palla Opinione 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 Riga Riga Mercato Mercato Domanda Domanda Inquinare Inquinare Pericoloso Pericoloso Conservare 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 Vendere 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 Ciao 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 Genere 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 Solido Solino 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 Scienza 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 Totale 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 Vendere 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 Domino Solido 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 Salvare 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 scienza scienza freddo freddo totale totale tocchino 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 scienziato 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 soldato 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 gamba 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 tu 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 maglietta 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 al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Studia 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 Avvocato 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 Appena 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 Pecchino Pecchino Scienziato Scienziato Soldato Soldato Gamba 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 Tu Tu Maglietta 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Studia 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 Avvocato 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 Appena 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 Rilassare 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 Squillare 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 Space Shuttle Importante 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 Favola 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 Tredici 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 Grande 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 Rocce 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 Tomba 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 Inviare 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 Rilassare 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 Squillare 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 Space Shuttle Space Shuttle Importante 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 Favola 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 Tredici Tredici Grande Grande Roccia Roccia Tomba Tomba Inviare Inviare Serrovia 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 Diventare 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 Giù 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 Perdere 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 Blu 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 Perché Chiaro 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 Simpatico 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 Grazie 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 Serrovia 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 Perdere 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 Simpatico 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 Combattimento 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 Grazie Grazie Vincere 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 Catturare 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 Volontario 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 Coda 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 Ciclo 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 Nebbioso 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 Futuro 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 Mnuvoloso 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 Violento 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 Isola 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 Vincere Vincere Catturare Catturare Volontario Volontario Coda Coda Ciclo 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 Nebbioso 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 Futuro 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 Nuvoloso Nuvoloso Violento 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 Isola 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 Secchio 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 febbre altro altro comunicare comunicare chiesa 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 anche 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 assente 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 taglio di capelli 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 solitario straniero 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 secchio secchio febbre febbre altro altro comunicare comunicare chiesa chiesa anche anche assente assente taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli suggerire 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 introdurre spazio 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 informazione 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 pianista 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 fretta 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 ufficio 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 metà metà ciotola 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 suggerire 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 tigre tigre introdurre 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 spazio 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 informazione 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 pianista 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 fretta fretta ufficio Ufficio Metà Metà Ciotola Ciotola Scivolare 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 Cercare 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 Parco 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 Cavallo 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 Calendario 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 Sembrare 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 Intelligente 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 Strano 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 Cercare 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 Sembra Sembrare Sembrare Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Intelligente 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 Giocare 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 Strano Strano Rispetto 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 Fallire fallire itinerario ancora già già danno marcatore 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 medicina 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 scusa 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 rispetto rispetto fallire fallire itinerario itinerario ancora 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 ma i i i i i Già Danno Danno Marcatore Marcatore Medicina Medicina Scusa Cucinare Fatto Fatto Simbolo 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 Su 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 Sapone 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 Qui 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 Nebbia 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 Venire Venire Bere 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 Sicurezza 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 Elettro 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 Simbolo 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 Nebbio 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 Venire Venire Bere Bere Sicurezza Sicurezza Elettronico Elettronico Orecchio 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 Personaggio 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 Rosa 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 Intelligente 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 Luce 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 Insieme Lato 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 Benvenuto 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 Piangere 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 Orecchio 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 Lato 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 Pianudere Piangere Piangere forte punto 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 passeporto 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 segreto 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 avanti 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 uomo d'affari ambiente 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 sopravvivenza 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 astuccio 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 Servizio. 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 Forte. Forte. Punto. Punto. Passporto. Passporto. Segreto. Segreto. Avanti. Avanti. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Ambiente. Ambiente. Sopravvivenza. Sopravvivenza. Astuccio. Astuccio. Servizio. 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 I soldi. I soldi. I soldi. Impressionare. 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 selvaggio angelo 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 dio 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 io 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 temperatura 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 cielo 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 giallo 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 macchina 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 i soldi i soldi i soldi impressionare impressionare selvaggio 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 angelo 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 e di ma raga e o i e e Temperatura Temperatura Cielo Cielo Giallo Giallo Macchina Macchina